solitudine so di te più di quanto abbia mai desiderato quando l'inferno mi divora tu mi accogli e attendi che dalle mie ceneri io rinasca ti ho desiderata più di quanto avrei voluto il tuo abbraccio placa l'angoscia quando il dolore distilla troppo lentamente perché del pudore io mi possa rivestire tu conosci ogni mio respiro tutti i sogni e i segreti che mai avranno la mia voce il tuo immane silenzio mi inghiotte per un attimo infinito la disperazione mi estorce ogni volontà eppure ti amo per come mi ami e ancora ti cercherò per cercarmi per non perdermi per vivere grazie a tutti grazie a tutti